Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare What It Means To Be King di King Von. Il suo primo album postumo, io partirei proprio da qui. Ricordiamo che è un progetto droppato dopo la morte di un artista. In questi anni ci sono stati tantissimi casi, guarda XXXTentacion, Mac Miller, Pop Smoke, Lil Peep. Alcuni progetti sicuramente sono meglio riusciti di altri, però se c'è una cosa che accomuna più o meno tutti è il fatto che si sente che manca qualcosa. Detto questo, io partirei subito con la prima traccia, visto che poi sono anche 18, ma prima di farlo vi ricordo di iscrivervi al canale qualora non lo foste, mi raccomando, è importante, di lasciare un mi piace. Prima traccia, Where I'm From. Oh. Che cattiveria. Beh ragazzi, per cominciare una canzone credo in perfetto stile King Von, perché alla fine c'è tutto quello che lo caratterizza, il suo flow cattivo, aggressivo, ma soprattutto anche lo storytelling. Questo magari non è proprio un pezzo interamente storytelling, ma ci sono parti in cui comunque racconta quello che facevano, e in questo direi che lui era uno dei migliori sicuramente tra le nuove leve, perché proprio tramite le sue parole tu ti immaginavi tutto quello che insomma raccontava che stava succedendo. Quindi veramente figo, il beat è stato prodotto da Chop Squad, che era praticamente il suo main producer. Bella, bella, come intro ci sto assolutamente. Dura pochino, ma va bene così. Andiamo con la seconda, War. Bella hard questa. Bella. Beh, sicuramente abbiamo anche il primo banger di questo album. Altra canzone che mi ha soddisfatto praticamente in tutto. Per ora queste due tracce mi sembrano, diciamo, abbastanza naturali, abbastanza in stile King Von. Quindi probabilmente si tratta anche di pezzi che aveva già registrato prima di morire. E infatti una cosa che mi preoccupa tanto è il fatto che lui sia morto proprio pochi giorni o settimane dopo aver droppato Welcome to a Block. Quindi da questo punto di vista, secondo me, non è che poi ci siano così tante canzoni inedite di King Von. Spero che siano riusciti a mettere la maggior parte qua dentro, piuttosto che insomma preparare 3-4 album postumi che poi fanno uno più cagare dell'altro. Questo è il mio modesto parere. Andrei con la terza canzone, FaceTime con G Herbo. Bello, spietato, spietato. Ecco Herbo. Ehi. Poco da dire anche su questa. Bella, bella. Io, se non mi soffermo a parlare troppo di ogni canzone, perché sono 18 brani e non finiremmo più. Comunque non è che poi ho molto da dire. Un'altra hit, un altro banger. Questa volta insieme a Von c'è la presenza di G Herbo, che è un'altra leggenda secondo me di Chicago. Anche lui un po' nel rete, diciamo che merita un pochino più di visibilità. La prossima è Don't Play That, che ho già reactato, quindi vi lascio il link in descrizione, della featuring 21 Savage, un'altra bella hit. Quindi balziamo direttamente a Straight to It con Fabi Foreign. Madonna che beat on Be So Is a Banger. Il beat è fighissimo. Bello. Ehi.
Fino ad ora la mia preferita, senza alcuna ombra di dubbio. È bellissimo perché la drill di Chicago incontra quella di New York ed esce tutto questo beat, questa canzone in generale che influenza un po' di tutto. King Von e Favi però avevano già collaborato, ora vi ripesco il titolo della canzone perché non me lo ricordo, in I Am What I Am. È pazzesco perché mi ricordo veramente come se fosse ieri il giorno in cui uscì questa canzone. Erano insieme a Do Block e mamma mia, mi ricordo avevo un sacco di hype, infatti anche quella è una bella hit. E c'è da dire che se King Von sa spaccare sulla drill, diciamo classica, anche su quella di New York, non scherza per niente. Giusto per la cronaca, se mi vedete al telefono è perché sto leggendo i testi, non per altro. E Andrei con Trust Nothing con Money Bag Yo. Questo sembra un tape beat hardcore trap Travis Scott, J. Cole style. Oh! Going hard. Mamma mia, com'è andato forte qua. Oh. Arrotate bitch. Ehi. Beh, fino adesso sono tutte banger, perché per carità del signore pure questa è veramente spietata. Anzi, qui credo che ci sia forse la migliore strofa del disco fino adesso di King Von, perché cioè è andato proprio stupid sul beat, ha rappato a stecca, ha fatto un ritornello che ve lo giuro è una strofa. Un'altra strofa bella forte. E poi c'è anche Money Bag Yo, che mi è piaciuto, ma secondo me non regge il confronto con Von in questa canzone, perché lui, ripeto, è stato veramente spietato. Andrei avanti con la prossima, di cui sono molto curioso, Heavy Twins con Lil Durk. Ma senti già che bel mood, Chicago. Hey. By the same bitch. Hi. Oh, same pistol. Change next. But you mean the bomber fluid. If you do it, I'ma do it. If you do it, I'ma do it. You ain't got no bodies. Little nigga, you a bitch, you a hoe. You ain't shoot nobody. Try to sneak up on him, two shots to his head, then we out it. Madre di Dio, non posso essere indifferente a sta canzone, soprattutto se consideriamo che sono fanboy di entrambi. Quindi mi è piaciuto un casino, è stato bello risentirli di nuovo. Tra l'altro un po' come i vecchi tempi, perché loro hanno numerose collaborazioni insieme e in diverse proprio si alternano nelle barre, nelle strofe. E quindi mi ha dato un po' le vibes dei pezzi vecchi. E che dire, Evil Twins, il titolo parla per loro. È veramente figa in culo come canzone. Lil Durk proprio a breve dovrebbe droppare l'album, se non mi ricordo male disse proprio l'11 marzo, quindi insomma tra una settimana. Sono in hype da fare schifo e spero che a differenza di The Boys ci sia più il suo lato no auto dark, cioè quello da banger, quello spietato, così come poi anche in questa canzone, perché mi manca sentire anche quell'Hilder. Comunque andiamo avanti con la prossima, che è Too Real. Oh no. Oh. No. Ehi. Altro piccolo bangerino, perché anche qui siamo sul minuto e 45 di canzone, quindi secondo me questo è uno di quegli esempi magari di pezzi mai finiti da King Von. Magari ci avrebbe dovuto aggiungere una strofa, magari avrebbe dovuto chiamare un feat. Comunque, se c'è una cosa che apprezzo tanto è che preferisco sentirmi una canzone così di un minuto e 40, anche se magari incompleta, piuttosto che magari chi gestisce insomma la sua musica ci mette il feat totalmente senza senso, che poi magari va anche a rovinare il pezzo. Quindi apprezzo tanto questo. Andrei avanti con la prossima, che è Rich Gangsta con T Grizzly. Oh. Nigga, messed up close, where your aim at? Fuck these bitches in my ops too. I'd
Figa anche questa, anche una di quelle che secondo me si differenzia di più dalle altre, dato anche dalla presenza insomma di T Grizzly, che è un altro artista molto underground per il quale io personalmente non stravedo, ma riconosco che comunque c'è spacchi. Forse non tra le mie preferite dell'album, sincero, però comunque me la riascolterei una seconda volta. Andiamo avanti con Matt. Alla fine queste canzoncine di un minuto e mezzo, due, secondo me sono anche le più forti dell'album, probabilmente perché incomplete o meno sono quelle che poi Von ha finito di registrare, non sono state fatte troppe porcherie dietro. Comunque volevo aprire un piccolo discorso che mi è venuto adesso in mente, però lo dovevo fare alla traccia con Lil Durk. Allora, in questi anni, insomma, a partire dalla morte di King Von, leggo solo commenti su Instagram del tipo, cioè, che danno del codardo a Lil Durk perché non ha slidato per Von, non l'ha vendicato e tutte queste puttanate. Qui volevo dire il mio punto di vista. È una cosa stupida scrivere questo tipo di cose per un semplice motivo: King Von è morto e vabbè, non parlerò della morte di King Von, però ha lasciato quanti, 2-3 figli, non mi ricordo neanche, ed è un peccato. Ora Lil Durk c'ha almeno 7 figli da quello che ricordo, sempre se non ne ha fatto uno in questi giorni, e quindi il mio pensiero è questo: se lui, pur di dimostrare che è un gangster, pur di dimostrare che è real, slidasse per Von e poi venisse ucciso e lasciasse al mondo 7 figli senza un padre, sarebbe un coglione. Non è un coglione perché non ha slidato per Von, sarebbe un coglione se rischiasse di lasciare 7 figli senza un papà all'età di 5-6 anni. Quindi volevo dire semplicemente questo mio pensiero, che poi non lo so se lo condividete o meno. Fatemi sapere comunque cosa ne pensate nei commenti, perché mi piacciono sempre questi tipi di dibattiti. Andiamo avanti con la prossima, che è My Fault con A Boogie With A Hoodie. Cambiamo totalmente le vibes, va bene, ci posso stare. Questa mi dà proprio di It. Mamma che it. Che bella. I'm on the block, I'm Sully Coke and gun another fast. Mamma che bella. Ok, non me la rovinare a Boogie, che ti alzo le mani. Cambiamo le vibes e finalmente direi, perché ce n'era bisogno. Fino adesso sono stati tutti banger e per carità mi sono piaciuti, ma mi sarebbe piaciuto anche sentire qualcosa di un pochino più vario, e questa secondo me è anche tra le migliori dell'album. C'è un ritornello e strofa di King Von veramente clamorosi, confermano anche il fatto che non sapesse solo fare storytelling, non sapesse solo fare banger, ma anche diciamo canzoni un pochino più mainstream. Però qui A Boogie With A Hoodie non è che non mi è piaciuto, però secondo me non ha nemmeno aggiunto quel qualcosa di più alla canzone, nonostante avesse tutte le carte in regola per farlo, visto che comunque ha una bella voce, su questi tipo di pezzi rende di solito. Però secondo me la sua strofa è stata nettamente inferiore a quella di King Von. Andiamo avanti con Change My Life. Molto bella anche questa, un'altra canzone in perfetto stile King Von. In questo caso forse è leggermente più introspettiva rispetto alle altre, c'è sempre un po' diciamo il suo storytelling. C'è una barra molto figa che ora vi riprendo, dice: "Damn man, they done kill T-Roy killer, I'm happy." Chi è T-Roy? Essenzialmente è uno dei migliori amici di King Von, nonché uno dei membri dei Black Disciple più rispettati a Chicago. Fatto sta che un giorno è morto, ucciso da altri gang member di altre gang rivali. Insomma, poi una volta che poi King Von ha scoperto il fatto che anche il killer fosse stato ucciso, è stato felice. Che poi, per quanto
possa sembrare anche in un certo senso una cosa banale, rispecchia proprio tutto quello che è lifestyle che si fa lì a Chicago. Vedete anche King Von, le sue canzoni, anche passate, ma anche in queste, comunque lancia frecciatine a persone morte, disrispetta gli ops, li prende per il culo, gli deride, anche se sono morti, ripeto, e alla fine è successa la stessa cosa a King Von, quindi fa proprio in un certo senso parte del gioco. È un po' triste, però è così. Andiamo avanti con la prossima, che è Get Back featuring Boss Top e DQ from the Hope. Innanzitutto sì, me ne sono accorto anch'io, abbiamo zompato Hard to Trust featuring Drizzy, ora ce l'ascoltiamo, non so perché sono andato direttamente a Get Back, però ho scoperto un bel banger, bella bella. Comunque questi due credo che siano due amici di King Von, di Boss Top ho ascoltato qualcosa, mentre l'altro non, insomma mi era nuovo, non avevo mai ascoltato nulla, e devo dire che hanno rilasciato due belle strofe potenti, soprattutto quella di Boss Top che mi è piaciuta tanto, però entrambi sono stati bravi, la canzone in generale, ripeto, è un bel banger, quindi ora recuperiamo Hard to Trust. Oh, che bello. Pensa fosse un maschio. Un po' così come My Fault, un'altra canzone che si distacca completamente dal mondo cattivo dell'album, ma è Love, insomma sicuramente un pochino più mainstream per quelle che sono le sonorità che di solito ha King Von, e anche in questo caso mi è piaciuta perché comunque sentiamo qualcosa di nuovo, di diverso dal solito. Il solito per carità spacca sempre, però queste canzoni secondo me aiutano a godersi anche quelle poi più cattive, perché insomma la differenza ti fa apprezzare sia una cosa che l'altra, poi questo è il mio parere. Get Back quindi l'abbiamo già ascoltata, andiamo con Get It Done con OMP Easy. Molto bella anche questa, la metto tra le migliori perché mi è piaciuta particolarmente. Comunque prima l'ho pronunciato chiaramente male, è OMB Peasy, e partire proprio da lui perché cioè ha spaccato, secondo me ha fatto veramente una bella strofa. Tra l'altro sbaglio o la voce comunque è molto simile a quella di Von, perché alla fine il ritornello sembrava quasi che stesse facendo le sporche della prima parte cantata da Von. Comunque molto bella, ripeto, lui bravo, l'ho aggiunto in playlist, e così come altre canzoni di questo album vi lascio il link in descrizione della playlist del rap americano, ma c'è anche quella del rap italiano e un miliardo di altre. Andiamo avanti con Chase the Bag. Mamma che bello il mood, bellissima. Bellissima, questa mi è piaciuta un casino, soprattutto per probabilmente la parte strumentale, perché crea una bellissima atmosfera per uno poi dei pezzi credo anche un pochino più introspettivi dell'album. Forse questa è la canzone che mi è rimasta di più di questo disco fino ad ora. Va bene, mancano altre tre, quindi continuiamo. Go Hang Adam featuring Boss Top. Ain't no telling what they'll do. Niggas play it cool. Play it cool. We throw sticks, ain't talking pool.
Carina. Carina, però niente di più. Quindi non lo so, questa non mi è piaciuta cioè non è che non mi è piaciuta particolarmente, è che non me la riascolterei. Diciamo che c'è di meglio in questo album, e in questo caso ho preferito nettamente la prima strofa di Boss Top, quella in Get Back. Quindi qua non mi è piaciuto particolarmente. Andrei con la prossima, che è Grandson for President. Ok. Oh, riprende il flow di Lil Wayne. Molto figo questo pezzo, soprattutto per la cheat che c'è dietro, perché il sample originalmente è preso da Knock If You Buck, che è un pezzo dei Crime Mob, che era un collettivo che sinceramente non conoscevo, faccio mia colpa. E da quello che ho capito poi ci ha rappato sopra in un freestyle anche Lil Wayne, e infatti i flow che prende King Von sono ispirati proprio a quelli di Lil Wayne. Quindi finirei con Family Dedication, che è anche l'outro. That's right now this time, cause I don't tell what's gonna happen tomorrow, man. Tell us what. Ok. Che peccati, bambini. Beh, non andrò a mentire, i bambini specialmente alla fine mi hanno un po' sprezzato il cuore. E niente, si tratta di un'altro parlata, di un piccolo tributo, insomma, per ricordare King Von. Quindi l'album era finito già con Grandson for President. Che dire, parliamo un po' del progetto. Allora, secondo me, cioè almeno per quelle che erano le mie aspettative, è venuto meglio di quanto mi aspettassi, perché comunque i banger ce li ha, le hit ce li hanno, e a differenza di molti progetti postumi, poi onestamente non mi è sembrato troppo di vedere quel tocco magari dell'etichetta da dietro. Cioè mi è sembrato abbastanza naturale, abbastanza spontaneo come progetto, un po' come magari all'inizio Shoot for the Star and for the Moon. E anzi, se dobbiamo fare un paragone tra i due, quello mi sembra per certi versi in alcuni punti un pochino più forzato, però di certo non è un Fate 2.0. quindi secondo me è un bell'album, ci sta, è probabilmente l'ultimo lavoro realmente completo, comunque solido, che ascolteremo da parte di King Von. Voi cosa ne pensate? L'album vi è piaciuto? Vi ha deluso? Eravate in hype? Qual è la vostra traccia preferita? Cosa ne pensate un po' di King Von? Fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Come sempre, se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace. Nel caso in cui non lo foste, mi raccomando, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, attivate la campanellina così non vi perdete ogni video che carico. In descrizione trovate tutti quanti i miei social e le mie playlist. Seguitemi e vi invito anche ad entrare nel gruppo Telegram. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slap.